Allora, adesso mi sono rotto i c***o, mi mancano ancora le punture di testosterone, me le hanno fatte sparire ancora, io divento una bestia, dimenticati anche l'alcol, mi sono rotto i c***o, adesso non sto scherzando a costo che se ne vadano via, perché se no li mando via a calci, una multa tutti i giorni, non sto scherzando, basta! Perché è un incubo? Perché Andrea è rincogliotto, hai capito? Perché si vede che non prendere il c***o e allora è colpa sua, la Mary Chris fa la furba perché fa la furba e a me mi hanno rotto i c***o!